In questa giornata si è soliti ricordare quelle donne che hanno dato o stanno dando dei contributi importanti in ambito scientifico e tecnologico. Lo si fa per rendere merito alla loro intelligenza e alla loro determinazione, dato che molto spesso hanno operato o si trovano ad operare in ambienti in cui il talento femminile non è particolarmente considerato, ma anche per riaffermare come il talento in scienza, così come in ogni disciplina, sia individuale e non legato al genere. Anche io quindi oggi ho deciso di dedicare questo piccolo spazio ad una donna, è una donna americana del secolo scorso, il cui contributo fondamentale è stato quello di portare all'attenzione dell'opinione pubblica mondiale i danni che le attività umane potevano fare alla biodiversità, un tema quindi di grandissima attualità. Questa donna è Rachel Carson, è nata nel 1907 e morirà neanche 57 anni nel 1964. Fin da ragazzina dimostra una grande propensione, attenzione, desiderio per gli aspetti naturalistici e si laureerà poi in biologia marina alla Johns Hopkins University alla fine degli anni 20. Vorrebbe proseguire con un dottorato di ricerca, ma in realtà problemi di tipo familiare ed economico la portano a trovare invece un impiego e lavorerà al Bureau Fisheries americano, cioè all'ente che si occupa di raccogliere tutte le informazioni relative alle marinerie e al pescato e, per quanto possibile, negli anni 30 anche allo stato degli ambienti marini. Rachel ha proprio il compito di rielaborare questi dati statistici, lavorerà per il Bureau per quasi 20 anni, occupandosi anche di divulgazione. Lei sceneggerà questa trasmissione radiofonica settimanale proprio sugli ambienti e gli organismi marini, che avrà un enorme successo, scrive anche dei libri, numerosi articoli, collaborerà con la famosa rivista The New Yorker fino alla morte. Ma gli anni al Bureau sono importanti per Rachel anche perché non solo sul fronte marino, con il succedersi degli anni può notare, può farsi un quadro delle variazioni ambientali, ma gli ha anche accesso alla letteratura scientifica e a quelli che sono i report di altre istituzioni che si occupano di foreste, che si occupano di agricoltura. L'ambiente quindi è il grande tema che attira la sua attenzione e subito dopo la Seconda Guerra Mondiale sarà in particolare lo stato dell'agricoltura quello che concentrerà, diciamo, la sua attenzione. Perché? Perché per aumentare la produzione agricola negli Stati Uniti cominciano a venire usati in maniera massiccia delle sostanze pesticide, quindi per annientare gli insetti. La più usata è il DDT, che come vedete da questa immagine simbolica, veniva sparso in concentrazioni altissime. Pensate che quello che veniva sparso nel 1945 in un ettaro oggi basterebbe per tutta l'Italia settentrionale. Rachel è molto colpita da questo e per 10 anni accumulerà dati, leggendo report, leggendo la letteratura scientifica e rendendosi conto di come, al di là dell'obiettivo diretto, cioè gli insetti, impollinatori compresi, queste sostanze abbiano danni che vanno oltre e che si estendono agli interi ecosistemi.
perché ovviamente gli uccelli, nutrendosi di insetti morti da DDT o DDT accumulato nel terreno, che quindi viene accumulato da vermi decompositori, di cui poi si nutrono gli uccelli, tende ad avere degli effetti devastanti su organismi che non sono l'obiettivo diretto dei pesticidi. Non solo, comincia ad esserci letteratura che dimostra come bovini che pascolano su campi di erba medica irrorati da DDT producano latte che contiene DDT e quindi anche con tutta una serie di aspetti che cominciano ad emergere rispetto alla salute umana. Dopo, vi dicevo, 10 anni di rielaborazione, analisi, nel 1962 Rachel pubblica questo libro, Primavere silenziose, in cui presenta tutta la sua visione sull'impatto dei pesticidi e il titolo è simbolico, Primavere silenziose, perché in realtà non si sente più il canto degli uccelli, anche loro vengono impattati da queste sostanze. Il libro suscita immediatamente un dibattito molto forte negli Stati Uniti. Rachel viene attaccata dalla parte industriale, sia produttori di sementi che di pesticidi, ma ha anche il sostegno dell'opinione pubblica e anche dell'allora presidente degli Stati Uniti John Kennedy, il quale in pochi mesi istituisce un comitato proprio per verificare l'effetto di questi pesticidi. In pochi mesi il comitato produrrà un report dettagliato che sostanzialmente sostiene, sposa in pieno le tesi della Carlson. Non c'è da stupirsi di questo, perché il comitato usa gli stessi report e la stessa letteratura scientifica che la Carlson aveva utilizzato, quindi non erano solo lettere o chiacchiere, ma erano quello che lei presenta è basato su dati. Nel 1963 viene chiamata in audizione al Senato degli Stati Uniti proprio perché dia la sua idea di come migliorare lo stato degli ambienti americani. E lei proporrà che si crei un'agenzia nazionale svincolata dalla politica e anche dalle pressioni industriali. Morirà prima di vedere realizzata questa sua proposta, ma in effetti dal 1970 gli Stati Uniti hanno un ente che è l'Environmental Protection Agency, che proprio del monitoraggio degli ambienti si occupa. Ancora non vedrà, ma nel 1972 sotto la presidenza Nixon viene vietata sia la produzione che l'uso della DDT negli Stati Uniti. Rachel Carlson viene spesso associata alla storia dei pesticidi, ma in realtà il suo messaggio andava oltre a questo. Lei si sono trovati appunti su un altro libro che stava preparando, in questo caso più legato agli ambienti marini e al clima, perché negli anni 60 cominciavano già ad esserci delle prime credibili proiezioni e, come vedete da questa frase, direi con profetica lungimiranza, diceva che stiamo per affrontare un cambiamento climatico importante. Termino questa breve rievocazione del ruolo di Rachel con questa frase che è tratta dalla sua ultima conferenza tenuta poche settimane prima di morire e il cui titolo era L'uomo contro se stesso. E vedete da questa frase come il suo
diciamo, la responsabilità che lei sentiva fosse a tutto tondo non legata ai pesticidi o agli ambienti marini, ma piuttosto avesse colto come la responsabilità dell'uomo oggi non era tanto quella di padroneggiare la natura, ma piuttosto di padroneggiare se stesso e le risorse.